In questi minuti che mi restano c'è più scherzo Facci questa cosa a cuore perché noi non capiamo, siamo un po' stupidi specialmente io, ma non so gli altri, gli altri sono intelligenti che ti seguono Dai caso che non ho tempo, devo andare a lavorare a caso, sbrigati Ma ti vuoi muovere a caso? Ma dai io devo andare a pagare le bollette e tutte queste cose, ma che caso vai, ma muoviti Allora mettiamo che voi facciamo Ma parca trova, muoviti a caso